Ragazzi e ragazze, ciao! Ci troverete in fiera a Longarone, fiera della caccia e della pesca, 11, 12, 13 aprile, venerdì pomeriggio, sabato e domenica. Tantissime novità, presenteremo tutta la collezione nuova camouflage, sempre ampissimo stand, tanto assortimento, tanti ragazzi che vi aiuteranno a scegliere nei vostri acquisti. Passate a trovarci, vi aspettiamo, come sempre, sempre 3A.